Ciao, nel video di oggi ti mostrerò come aggiornare il Realme Watches 5. Per eseguire un aggiornamento del firmware dovresti andare sull'app Realme Link. Ora, vai sull'orologio qui, basta cliccarci sopra così dalla pagina principale e ora scorri verso il basso. Poi troverai aggiornamento dispositivo. Quando ci clicchi sopra, nel mio caso dice che la versione del dispositivo è già aggiornata, quindi non posso aggiornarla, ma se avessi un aggiornamento disponibile, potresti cliccarci sopra e poi dovresti semplicemente poter applicare l'aggiornamento. Penso che potrebbe essere necessario mettere il dispositivo sul caricatore e semplicemente aspettare che finisca. Spero che questo video ti sia stato utile. Non dimenticare di mettere mi piace e iscriverti e ci vediamo al prossimo video.